Ok Bruce, iniziamo. Mettiti qua dentro. Ok, 1, 2, 3, via. Ok Bruce, iniziamo. Non mi ricordo con te Hulk. Avanti, cosa sai fare solamente a me? Avanti, fai qualcosa se sai fare pure a me. Prima che ti erai intrasformato in una bestia furiosa. Ok Bruce... Oh Bruce... Oh... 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 ti ho detto che non devi dare fastidio a me e agli altri a me e agli altri Grazie a tutti.